Ciao a tutti, come promesso oggi vi facciamo vedere una cosa che sarà utilissima per tutti gli appassionati della salsiccia stagionata soprattutto. Facciamo vedere come riusciamo a togliere la pelle, quindi il budello della salsiccia, in una maniera semplicissima. Qui abbiamo una salsiccia piccante confezionata e qui una salsiccia dolce confezionata. Il mio nipotino Tony adesso mi aiuta ad aprire queste bustine. Queste confezioni che trovate in commercio hanno l'atmosfera protettiva dentro, quindi aprendole potreste sentire un odore un po' più forte. Perciò vi consigliamo di aprire le bustine magari qualche ora prima di consumarle, prima di cena, in maniera tale che facciamo respirare nuovamente il prodotto e riacquista il suo gusto originario. Ho scelto due pezzi particolarmente stagionati per farvi vedere insomma, che il budello è ben attaccato. Il budello naturale ha la caratteristica che rimane abbastanza appiccicato alla salsiccia e pertanto adesso noi vedremo un modo per staccarlo molto facilmente. Soprattutto i pizzaioli che magari hanno anche fretta di preparare le cose, che utilizzano la piccante non stagionata. Seguitemi bene che adesso facciamo questa grande magia. Serve un rubinetto dell'acqua, si bagna la salsiccia così. Questo non stiamo facendo altro che rinumidire il budello che con la stagionatura si è rinsecchito e praticamente con dell'acqua lo facciamo rinvenire. Sembrerà un po' scivolosa, no? Così, però è normale. La bagniamo un pochettino, anzi le bagniamo già tutte e due, così poi facciamo vedere anche l'altra. Ecco qua, così. Non vi preoccupate che alla salsiccia non succede assolutamente niente, perché stiamo solo rinumidendo il budello. Poi con dello Scottex oppure con dei Scottex o con dei tovagliolini di carta li tamponiamo i pezzi di salsiccia in maniera tale che l'acqua in eccesso viene assorbita, così. Il nostro obiettivo è proprio quello di dare di nuovo un po' vita a questi budelli, anche il colore è normale. Magari la prossima volta parleremo, proprio come dicevamo prima, di budelli naturali, budelli sintetici, le varie tipologie, le caratteristiche che ci sono e le differenze che ci sono tra i vari prodotti insaccati. E un'altra volta invece parleremo anche di muffe, perché noi vediamo le salsicce così tutte belle pulite, in realtà per diventare così subiscono un processo dal punto di stagionatura che prevede che si ricoprano completamente di muffetta bianca. Magari un giorno facciamo anche un bel giro in salumificio e vediamo come questa muffetta bianca che ricopre tutta la salsiccia, che è del tutto naturale, poi viene eliminata. Per semplicità vi faccio tagliare, ecco qua, un bel pezzo. Guardate come viene via la pelle in un modo semplicissimo, proprio se ne va via ed è diventata di nuovo morbida. Questa è proprio la caratteristica del budello naturale, in questo caso un budello bovino. Vedete come va via la pelle in modo proprio semplicissimo. Per aiutarvi ulteriormente potrete fare delle incisioni da una parte e dalla parte opposta, in maniera tale che guarda qua, va via. E la salsiccia è perfettamente pulita, non c'è neanche quella pellicina bianca che delle volte ci fa un po' fatica. La piccante alla stessa maniera, non so se prima avete notato che il budello fosse proprio ben attaccato, e ora guarda, tac, facciamo un tagliettino, quasi quasi si sposta e viene via da solo. E ripeto, la salsiccia non ha alcunché, nessunissimo tipo di problema, si può mangiare anche subito. Ecco qua, così va via. Ecco qui, perfettamente pelata, pronta da mangiare. Adesso il mio sudatissimo assistente, che si è adoperato in mille modi per darmi una mano, farà un assaggio di
salsiccia. Ecco qua, quella dolce, vuoi anche la piccante? La piccante? Attenta che questa nella pizza è superba. Anzi, la piccante vi consiglio nella pizza di metterla sotto il formaggio, così che rimane un po' più morbidina e non si incroccantisce, e in più sprigiona l'olio piccante che si amalgama meglio col formaggio. Quindi prima le fettine, poi sopra il formaggio, poi una infornata per far riscaldare e squagliare il tutto. Vediamo un po' se mi piace anche a me. Ce la tagliamo tutta quasi quasi, Tony, ci facciamo una bella cenetta. Vuoi un'altra? Sì. Ok. E allora noi vi salutiamo con 2 fettine di salsiccia.